Hunter, piazzate una carica sul inflessibile Io vado sempre in a prescindere Abbiamo prelevato la bomba Oh, attenzione, l'ho trovato Timothy C'è il fino curioso Chi è il ragazzino? Plant bombay No, perché andai a perdere la bomba lì? Dove cazzo l'ha perso? Si può recuperare Aspetta che la vola viene Vabbè, tu pushi Ora la missione è nelle tue mani Uccide l'unico, uccide l'altro Dispositivo prelevato In due in A Due in A? Si La sopra, sono entrati sopra? Eh no, erano Si, stanno entrati Si, si Mi hanno compromesso la posizione Quello era il mio unico posto dove volevo andare Guardi, attende istruzioni Manca un minuto Analizziamo la situazione Allora, abbiamo due tupini Di un'area Di unizione disponibile Veloci come l'anguilla Veloci come l'anguilla Piazza la bomba Piazza la bomba Piazza la bomba Non sono sulla bomba ancora Aspetta Non agire Ok, vorrei controllarla adesso Recupero rapido attivo Vidi disturbo pronto Vai silenzio E si porta a casa Attenzione Attenzione Lui se la pensa E attacca E distrugge il nemico Uno ad uno Li annienta Bruttissimi Bruttissimi Mamma mia Che cattivo